Esci troppo da sopra Miau miau Sta mandando la mulina bianca Fagocitatevi la mulina bianca Nippala tutta Troppa in faccia No, così è un po' corto il dosso Bu, bocciato Via, devi passare il sacchetto Non hai detto no Vai Ah, non va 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 Ma che schifo, vecchio Una sua arma Sarebbe un vichingo dove dà l'allupere delle vacche, ma... Ah, non va Morte Maori Questa è la sua Un tatuaggio Ma ci sono le buche bianche E poi... Mmmh, non ti senti tornare ai vecchi tempi in cui ciucciavi il latte da mamma C'erano anche i cereali, vero? ovvio